E' entrata anche Lethal Song e allora ci siamo per l'ultimo atto di questo pomeriggio, è tutto pronto, si aprono le gabbie, partiti cavalli della sesta corsa della giornata, l'handicap di minima sui 1800 metri in pista piccola derby, parte subito veloce Soul of Race che si porta al comando, nella seconda posizione è occupata Galen Rupp, altro che ha colto un buon break, in terza troviamo Chris Cuolo che punta deciso verso la testa della corsa, in quarta posizione troviamo Magia dei Sapori che ha al suo esterno Great Caterine, poi ancora Afra, Il Carbonaro e per nulla a completare il quadro. Primo parziale piuttosto veloce con Galen Rupp che alla fine si porta definitivamente al comando, in seconda posizione c'è Chris Cuolo, in terza troviamo Soul of Race, poi la quinta corsia completata da Great Caterine ed Afra, poi all'interno troviamo anche Per Nulla con Il Carbonaro all'esterno, ancora più all'esterno in ultima posizione troviamo Lethal Song, cavalli che vanno ad affrontare la prima parte della curva, come detto c'è stata una andatura piuttosto brillante nella prima fase, date le circostanze, sempre Galen Rupp al comando nei confronti di Chris Cuolo che ha al suo interno Magia dei Sapori, in quarta posizione veleggia invece Afra che lascia in quinta Soul of Race, poi ancora per nulla Il Carbonaro, Great Caterine, Lethal Song, ultima ma a contatto. Ultimo tratto della curva, sempre nel medesimo ordine, in vantaggio c'è Galen Rupp che lancia la volata, Chris Cuolo che prova subito ad aggredire al suo esterno, poi dal centro la pista si fanno sotto Soul of Race, anche Afra prova Il Carbonaro a venire avanti che si trascina anche Great Caterine, Lethal Song è della partita anche se ancora ultima, per nulla che deve trovare lo spazio, all'interno c'è anche Magia dei Sapori con Chris Cuolo, in leggero vantaggio in questa fase nei confronti di Soul of Race, dal centro la pista si concretizzano le minacce di Lethal Song e del Carbonaro con Soul of Race che è passato in vantaggio nei confronti di Lethal Song che passa in vantaggio, e adesso deve solo controllare Lethal Song che vince facile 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 nei confronti di per nulla per il terzo posto vicini Magia dei Sapori e Soul of Race. Pomeriggio si chiude così con la bella affermazione per Lethal Song, Germano Marcello in sella che realizza il doppio in giornata, il training è quello di Giuseppe Di Chio, colori di Aristide Lazzoni, vince il numero uno dello schieramento, Lethal Song che conquista così la vittoria numero due in carriera, si tratta di una figlia Lethal Force, quota nove, peso alto che nell'handicap di minima non ha voluto, non ha fatto nessun tipo di differenza, vince il numero uno nei confronti del sei, vediamo per il terzo posto perché c'è incertezza per l'ultimo gradino del podio, comunque uno al primo posto, sei al secondo, vediamo un po' se Solo Vraise ha mantenuto la posizione, ancora un piazzamento, si è così per Solo Vraise, uno sei quattro, Grazie a tutti!